5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, destra 3, 70, ritarda destra 2, gira, per sinistra 3, 30, destra 3, 30, sinistra 3, gira, per destra 4, per sinistra 4 lunga, per sinistra 4 lunga, 30, destra 3, 30, destra 3, 70, giro a sinistra, molto attento, destra 2 gira, 50, sinistra 2, sinistra 2, 100, sinistra 4 meno meno, per sinistra 5, per sinistra 5, 150, per destra 2 chiude addosso, per sinistra 3, 50, destra 3, per sinistra 2, 50, sinistra 3 chiude 2, sinistra 3 chiude 2, sinistra 3 chiude 2, 50, sinistra 5, 200, 100, destra 3 chiude, 100, 100, sfiora a destra, 200, sinistra 5, destra 3 chiude, sinistra 5, 40, molto attento alle rotoballe, entrata destra, molto stretta, entrata destra, sinistra 3, 50, destra 5, 50, destra 3, destra 4, 100, al palo, sinistra 4, a destra 4, a destra 4, entrata sinistra, 100, per destra 3, 50, destra 4, destra 4, in sinistra 4 diventa 3, destra 4, in sinistra 4 diventa 3 lunga, per destra 4 meno meno, 100, molto attento, destra 4 meno meno, 100, molto attento, destra 2 chiude, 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 70, alla casa, alla casa, sinistra 4, c'è il dosso, 50, sinistra 5, 150, chicane, entrata sinistra, a 4, chicane a 4, entrata sinistra, al muro, sinistra 5, 150, alla retta, sinistra 3, al bivio, strittorio, entrata destra, molto attento, molto attento, entrata destra, destra, 30, sfiora destra, 80, al secondo cartello, sinistra 4, 100, destra 3, chiude 2, destra 3, chiude 2, sfiora destra, sfiora destra, sfiora destra, 150, chicane, entrata destra, entrata destra, 50, sinistra 5, 70, ritarda sinistra 3, basta, vai Luca, vai, vai!